Il primo è il primo è il primo è il primo è il primo. Il primo è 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 il ma ora si metti spune giust grazie a tutti veniti la el veniti la el ii pune jos o bucata ii spuneti maorap asa, asteptati pina se ridica bravo tine esti si acum ii mergeeti cu el inca o data se mergeti ca vine el ieri mama ieri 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 ieri